nata poverissima, adesso sono ricchissima. Come ti chiami? Giulia Pisano, Ante Giulietta Pisano. Quando sei nata, zia Giù? 14 maggio 21. E quindi quanti anni hai? Adesso c'ho 101 anno. 101 anni. Perché sei vissuta così, stai vivendo così a lungo, zia Giù? Perché ho lavorato troppo. E poi? E poi perché sono un carattere spensierato, non mi importa niente di nessuno, solo penso a me stessa. Ah, ok, ok. Ma hai vissuto bene la vita, zia Giulia? La vita l'ho vissuta, per dire, prima di tutto all'asilo a Villa Grande, poi sono stata a servire bambinaia, babysitter a Cagliari e ero 60 anni in questa casa. E come sei stata? Sei stata sempre bene, di salute? Di salute sì, sono stata sempre bene, ho passato la guerra e ne ho visto di tutti i colori, però sono ancora viva. E adesso sei ancora viva e perché secondo te sei ancora viva? E che ne so io? Eh? La morte ha paura di me. La morte ha paura di te. Magari il Signore vuole così. Ma non lo so. Poi ti trattiamo anche male per farti morire, vero? Eh? Ti trattiamo male per farti morire, ma non vuoi morire, vero? No, morire voglio morire perché sono vecchia e stanca e cosa. Però torno a dire no, a desiderare la morte non l'ho mai avuto il cosa. Quando arriva, arriva. E che augurio fai a tutte le persone? A tutte le persone, che augurio faresti? Un augurio che fai a tutti? Prima di tutto non essere gelosi né invidiosi, perché l'invidia e la gelosia è una malattia ed è brutta. Ognuno pensa a se stesso, da dire se faccio bene è per me, se faccio male è per me, è colpa mia. Ok. Io non do colpa a nessuno del bene e del male. Ok, saluta pure. Saluta. Saluta. Saluti a tutti, cosa dici? Sì, a tutto, a tutto. E poi dico sempre, guarda, per dire con uno, se so per dire che è un po' difettoso, diremo, e allora non dico niente. La saluto, buongiorno, buonasera e me ne ritiro piano piano. Ok. E così non ho niente da... Va bene. Ciao a tutti. Ciao a tutti, un bacione. Va bene, ciao ciao.